Bella ragazzi, del comandone veneziano. Allora Fiori, siamo in Messico, siamo non in griglia, però forse ottavi per un grid drop da parte di un avversario, vedremo. Ho messo più carburante perché voglio tentare, con sotto consiglio anche di Edo Stella che ringrazio, stare più con la miscela grassa che ho visto che vado molto molto bene. Proviamo. Ok, andiamo. Sì, grid drop, siamo ottavi da noni, perfetto. Adesso vediamo, posso permettermelo anche perché ho il motore tutto perfetto ragazzi, tutto a zero. Vediamo se è una scelta giusta, che posso permettermi queste ultime gare perché sennò devo stare tanto con la miscela grassa, Vediamo se è fattibile. Questa curva è sempre pericolosissima. Ok. Vai. Oddio. Sì, non posso rischiare. Mamma che partenza. Mamma che partenza. Molto good, siamo terzi ma siamo grancati. Perché per il Messico è una gara favorevole. Il Messico è sempre stata una gara favorevole, anche se nasconde insidie. E vediamo se è fattibile qualcosa di grande. Voglio la panterona, cazzo. Lungo, troppo lungo. È chiaro che sono pesante. Ok, adesso concentriamoci per il resto della gara. Io ci provo. Sono l'altro, chiaramente non guadagno niente. Sarà durissima. Veramente dura, però io ci provo e vaffanculo, sinceramente ho bisogno di risultati importanti se voglio guadagnarmi una scuderia migliore. Nessuno ti regala niente. Nessuno ti regala niente purtroppo. Una gran partenza, però sono molto felice di questo perché non era facile. Sento la macchina pesante, Con la miscela grassa a me dà veramente, mi gasa la miscela grassa, mi dà un senso di tranquillità. Per bene, vediamo l'usura. Ok, siamo entrati nel terzo giro, da adesso il DRS è disponibile. Adesso con il DRS chiaramente mi supereranno in tanti, questo lo so. Non è importante finire in zona point. Giusto davanti, meglio è. Se Bagar meglio, è quello che devo aspettare perché in Messico di solito Bagar ce l'ho. Sto presa malissimo purtroppo. Infatti Vettel è veramente vicino. Sento la macchina però pesante, Non so se è stata la scelta più giusta. L'ultimo settore è quello dove vado meglio, questo è poco ma sicuro. Siamo 287, siamo pesanti. Chiaramente non possiamo fare altrimenti. Ma cosa fa Vettel?
No, non ci credo, Vettel ha proprio... Mamma mia, ma non... La gara anteriore è danneggiata, non spingere troppo finché non la ripariamo. Ha non proprio peggioriamo la fatto situazione. bloccaggio, non ho fatto niente, mi è arrivato lui addosso, mi ha spaccato la lentore, ma vaffanculo. Vettel al bloccaggio, ma va a cagare. Per fortuna è un problema non eccessivo se c'è massa, è bene può rallentare perché la Williams sicuramente è meno veloce delle Red Bull, delle Mercedes, delle Ferrari. Bottas è in testa. Brutto. Distacco dall'auto davanti, 2,0 secondi. Invece con la lettone lo rompo quasi sempre comunque. Vettel chiaramente mi ha superato, lo sapevo, cioè avevo molte chance. La distanza dal primo è 8,8 secondi. Stiamo Spara, no. pensando di cambiare strategia. Vuoi No, provare dai, un'alternativa o preferisci attenerti al piano A? Mantieni la strategia attuale. Capito, d'accordo? Mi consiglia tra l'8 e il 12, adesso vediamo. Valuteremo se la Williams sta arrivando. No, abbiamo proprio problemi della rete partita posizione da Massa e Verstappen. Vai, sarai in gara all'uscita dai Veramente box. male. Inizio veramente difficile per Perez perché ancora le ultra sotto. Ok, evita la linea bianca all'uscita dai box. Se l'attraversi Non ci siamo in vediamo una aumento. penalità per guida pericolosa. Sono dovuto andare subito ai box, proprio le gomme sono crollate. Bella qualifica, ma per il momento gara da dimenticare. Non sarà facile ragazzi, non sarà facile fare punti. Ho dovuto anticipare parecchio la sosta, perché le gomme non ce la facevo. C'ho ancora qualche giro con la grassa, poi mi stabilizzo sulla standard. Dai, come spingi, cazzo. Lungo. Per fare i buoni giri perché se no sono cazzi. Avevo Perez dietro che soffia. Ai. Massa rimane davanti chiaramente. Ti do l'esterno se vuole. Gomme super morbide sulla vettura davanti a te. La vettura davanti monta gomme super morbide. Ok, teniamo la posizione per fortuna. Non ho capito la strategia di Perez di mettere ancora le ultra soft. Il distacco dalla vettura che ti precede è 4,3 secondi. Faccio... Attenzione. È successo qualcosa davanti. Attenzione. Va lentissimo Kimi. Il mondiale è andato per la Ferrari. Ok, le macchine coinvolte nell'incidente sono Valentissimo state Kimi, rimosse. mondiale è Puoi andato accelerare. penso per la Ferrari. Fernando è rientrato ai box. Problemi per Kimi, mi dispiace per lui. Siamo noni. Il problema è quel maledetto Perez.
Provo. Lancio il passo qua. Raikkonen non scende nei box, probabilmente foratura per Kimi. Foratura per Kimi. Raikkonen, mettiamo standard. Sarà durissimo a tenere soprattutto le Mercedes, perché ho visto Hamilton penso. No, malissimo, calma, questa calma, relax. Stai tranquillo. Sì, Hamilton, Bottas, fastest di Bottas. Alla fine ho anticipato di un giro, dai, facciamo peggio. Ok, distanza dal compagno di scuderia 11,4 secondi. Mi superano tutti però. Il rettilineo soltanto scarso. Chiudo con le ultra però, questo conta ragazzi. Tutti con le ultra, solo io ho scelto le super soft. L'importante è non perdere tanto. Il miracolo di Austin senza gomme. Di certo non posso fare solo una sosta qua, questo è poco ma sicuro. Oh, lungo no! Mamma mia quanto ho rischiato. Sto cercando di perdere il meno possibile ragazzi, faccio il possibile. Però non è facile. Devo fare 3-4 giri in più per rimettere ultra software, impensabile. Vabbè. Vediamo dove finiamo. Si è ritirato Pippo intanto. Pronti, vai! Siamo qui fuori dalla zona punti, male. Siamo decimi, ma si superano. Fai attenzione alle gomme, adesso devi finire la gara con il treno attuale. Ci superano in parecchi. Purtroppo. Line dovrei superarlo, che c'ha le soft, che è una macchina inferiore, però gli altri no. Grosjean poi è sesto, quindi la zona punti sparita e Grosjean mi supera anche, c'è anche Nicolino. Poteva andare decisamente meglio sta gara, vabbè. È andata così, accettiamolo. Non è facile questo livello di difficoltà per me, con una macchina così sto facendo salti incredibili, sono strafiero delle mie prestazioni. Mamma mia, qua stanno fumando. Anche Stroll, beh anche Stroll lo superiamo, vara Verlaine, guardio. Fernando è appena rientrato ai box. No, la gente va in box, certificare su un casino con il doppiaggio, bandiere blu. C'è Raikkonen e c'è la Mercedes. Ma puttana miseria. Virtual safety car. Mamma mia sti doppiaggi. La Virtual Safety Car sta per finire, tieni il ritmo fino alla bandiera verde. Il regime di Virtual Safety Car sta per terminare, attendi la bandiera verde. Ok. Bandiera blu. Ecco, adesso che cazzo faccio? Ma Raikkonen, non posso lasciare la bandiera blu, porca puttana, se c'ho... Dai, adesso passa.
Passa. Ecco. Mamma mia. Sono stato attentissimo però. No, non ci... Mamma mia. Mi ha superato. Mi ha superato, niente da fare. Troppo più forte la Ferrari. Il distacco da quella dietro è 2,3 secondi. Dobbiamo tenere della Force India ancora, sbagliato per guardare la mappa, vaffancuore. Sono un attimo nervoso, ragazzi. Dai. Gara molto molto difficile. Abbiamo carburante a sufficienza per altri 5 E va a giri. cagare. È il mio ultimo giro perché avevo un giro in meno, ci sono tutti doppiati, era da tanto che non capitava. Siamo decimi, chiaramente già surclassato anche Perez, niente, alla fine è andata malissimo. Cioè malissimo, ma un punto me lo prendo, però mi aspettavo molto di più. Veramente stagione dura, però me la sto gustando alla grande, sarà più bello vincere. L'altro anno ho vinto la stagione 3, 4 e 5 6,1 secondi. il mondiale, vediamo quest'anno. Male, meno male che è l'ultimo giro per noi perché non rischiamo anche di farmi superare da Perez. C'è da Sainz, vince Valtteri che ormai è vicino al mondiale, incredibile. Bottas, bravo Bottas, per noi è un punto prezioso. Bandiera blu, bandiera blu. Va bene così, È la fine della gara, ci vediamo nel parco chiuso. ci vediamo dove cazzo vuoi. Vai. Mercedes felice. Che salgono sul podio dopo un'ottima gara. Sono Bravo stati Valtteri. E ora vediamo come questi risultati si riflettono sulla con classifica. penalità. Ottimo risultato Ok. per Valtteri Bottas che stacca i suoi inseguitori per il primo Classifica posto. sempre non è 56, va bene. È il pilota del giorno. Costruttori sempre settimi. Raga, un saluto dal Cubendone veneziano. Ciao! Vediamo una cosa però, Bottas è sempre più vicino al titolo mondiale. E ora vediamo Ciao! la classifica